Sì, il tempo va La fuga di Guido Fantastico Vai Padani, guardiamo quanto fai Vai guardiamo quanto fai E attiva un po' di pressione, così accelera Appena lo vede Lucio, crepa Per Lucio I 35, il Guido Vedete il camion? Ah, contro sole Porta la bici a casa Per fermare